Cristo Dio Mi sei impallato, dà solo i pugni Uh, l'M1 Perché non posso cambiare la main? Puoi cambiarla No, mi cambia la seconda No, è la prima, quella che ti cambia Secondo è solo pistole o mili Oh, di già? Prego Prego un altro Faccio io Ricordati che esplode per te Troppo tardi Eh, caro mio, pensavi fosse così facile Chi è che mi spala, porca madonna Veramente c'è scritto Cooper ti ha salvato Ma l'ipfire non esiste Oh, andiamo a casaccio Come al solito Fucile d'assalto Bello C'è Spiderman Spiderman Oh, a me non piace Spiderman Eh, si di morda Che cosa c'è qui? Kit medical Questo è una bandina Questo è una bandina E una bandina Si potesse esagerare con le attenzioni Lo stun kit Oh madonna se vi vedo a lagare Mi spara addosso Ma cos'è tutta sta nebbia Eh Ogni tanto ci sono delle cose negative In ogni partita Che può essere la nebbia Oppure altre cose Tipo challenge Oppure Cazzi vari insomma All'attacco Con cui si pinga Mi serve Oh, si Tu, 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 tu Tu, tu, tu Abbiamo pingato 882.000 armi Su Muoviamoci Oh, ti fervillatore Lo prendo io C'è un bombolame Beh, usa la benda E poi la riprendi qua Chi è che ha buttato di sotto la cosa? Beh, ma che cazzo fai? Ma deve esplodere Dove è esplodere? Dove è esplodere? Dove è esplodere? Ah Usa la benda comunque Io pensavo che potesse esplodere Ci sono delle bende Usale una E come Ah, ok Quelli sono i pinkillers Non ti servono quelli Ti serve la benda Che è questa Vabbè, ho capito Lo faccio io per te Il pinkillers Ti dà vita momentanea Grazie mille La benda te la tiene permanente Sposto Urca balurca Easy, easy Molto easy Tranquillo Stessa cosa che ho detto io Spooderman Morto spooderman Grosso ciccione che fa boom Quando c'è il ciccione che esplode State attenti che non c'è gente intorno Perché sennò ci fate fuori Dove siete? Dove è pieno di gente qua? Ah io Ti hai passato davanti Oh c'è il ciccione? No, c'era una tra Qui sua Qualcuno c'ha il kit Il toolkit No Non si passa Peccato Toolkit Se so cos'è te lo dico Eh, ce l'hai nel tasto 5 di solito No, non ce l'ho Qui c'è una benda Cura Benzina Porco dio Mi state sparando in continuazione Veramente sono gli zombie che ti colpiscono Oddio c'è Spooderman Ma c'è uno grosso Mi sa che sta arrivando Ah è ancora qui sotto È quello che esplode È quello che esplode No Che male Non mi serve Quello deve far male Ma non entra nei colpi sul gioco di merda Plug and podge Munizioni C'è un'altra Io c'ho delle munizioni leggere per la pistola e per l'UMP Quindi non mi posso permettere di darvi un cazzo Avete colpi il shotgun? Eh, le ho pingate prima di sopra C'è l'ho io, c'è l'ho tanto, non l'ho avuto Lo è shotgun Beh, le ho iuto Ci hanno intrappolato Ok, ti incendiamo Oh, grazie al cielo Pensavamo di essere gli unici superti Abbiamo bisogno di una mano Siamo bloccati Eccoli qua Oh Lascia che ti aiuto Gesù, da dove spuntano fuori? Grazie Come ti salvo? Vai via via Come ti salvo? Attenti agli uccelli perché fanno arrivare le orde Spooderman! Munizioni qui Anche qua Eh, ti ha spaventato gli uccelli Aiuto Oh merda, sono cascato Sono cascato! Chi hai fatto del fare questi stronz? Easy, easy Prego, David Aggiusta quella mira Tutto a posto? Ho proiettili, ma non nell'arma Prego un botto Mezzo di merda Torrondrio Penso di piacergli un po' troppo Oh, c'è un azzo Attenti a questi uccelli Ma li devo sparare? No, no No Li devi vintare tutti i costi Aiuto, aiuto, aiuto Mamma come sto messo male Benda Mi serve Questo me lo tengo Ho lasciato scorte Non è nulla Non è nulla Munizioni qui Suoni fate Scusate Scusate Sto scopando Non lo ho sentito E avete una bandina? No Ok Spooderman Ricarico Forza Da questa parte Oh, che cazzo è che mi spara sempre addosso Devil Cazzo, come in tarco oppure su qua mi spari addosso No Colpo mio sei pure a piagna Ma guarda che siete incredibili Ma stai zitto, minchia, ho sempre a fare poco amico, stai Sto pure curato prima, ma stardo Oh, minchia Questa volta ti lascio morire Regà, mi interessa questo Uh, a caffa Non mi è piaciuto il suono Soldoni Eh, però porco Dio, Devil Cioè, io voglio vedere che cazzo erano Te vai lì e ciucci Oh, qua c'è uno nascosto Aia Cicciofano Eh, non ti non è a 25 No, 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 no Poi c'è roba sotto Aia Ah, no, no, qua dice di riunire qua I amici Quando è che smette di rinunciare? Però dice neutralizza Neutralizzati Ma c'è libero questo? Ma noi che dobbiamo scegliere a vivere Non possiamo morire più di tre volte Perché se no non falliamo quella challenge Ma vabbè, questa è la prima La prima missione Carte corruzione Carte corruzione Carte corruzione Carte inizione Allora Devo sceglierle Carte attive Seleziona Un'estrazione Io metto 25% Caffianza Munizioni Che ci fanno Comodo Fanno Comodo Io faccio la pomata Non ci abbiamo più cure Io ho messo il coltello Quindi se c'è di armi mili Potete pure abbandonarle Uno shotgun E un machete Una benda Con free tool kit Io non avevo comprato niente prima Ho 1500 monete Io ho anche una granata Qualcuno prende il defibrillatore Quanti gadget puoi portare Al massimo Tre Uno Di ogni cosa A meno che non compri Gli upgrade Permanenti Io ho preso un altro tool kit Ma come ne hai preso un altro Si Con un bel gruzzoletto Mi fanno comodo Poi curati Qua c'è la mente Dietro al Defibrillatore Io posso prendere Un kit di pronto soccorso Qualcuno prende il defibrillatore Per favore Che se qualcuno muore Lo voglio rimanere Per lì per terra Un minuto Perchè è della terra Perchè è quello che ha lasciato Devin Ah io l'ho preso L'ho comprato L'ho capito da comprare Vabbè A me mi devo curare Aspetta che mi cura Non è grave Ricomprala se c'hai sordi E si vola Ma Se no posso comprare il Cos'è Pronto a soccorso L'avete preso Io ce l'ho Non serve Non muniziamo Non muniziamo Non muniziamo Non munizioni Le prendo Sono per te Tanto Tanti uccelli Di destra Attenzione L'avete preso Questo posto è come l'ananas sull'antumore Aspetta Devo a ciccione Cos'è quello? Quello è cattivo E' Shrek Ma non gli sto facendo niente Ce l'ha con me adesso, non di nuovo Ce l'ha con due Dietro, dietro, dietro Ho messo una pipe bomb E' andata molto meglio di prima E' andato a mangiare Vabbè non vi sento però Aspettate un attimo A fine di partire Aspettate che vi alzo i volumi Non vi sento Abbassa un po' quello del video giuoco L'ho messo a 40 Non pensavo si potesse esagerare con le attenzioni Perché mi spara due volte? Eh la lag Com'è? Molto Gun Un po' è secco Eh cazzi sta pompata in faccia Coglione Forse AINERMAN Nananana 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 E' alto invece di ulti Boh perché me l'ho messo così Non sono stato a toccare niente Spendete le I soldi quando li vedete Oh pieno Eh se li vediamo Via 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 Entro entro col pompa Posto Devo fare tutto io Questo gioco Ho trovato Ho trovato Le piace a me il phoenix Fa proprio per me Bello questo Ti bianco il mio Fugilozzo L'M4 si Hai visto? Ecco che parte l'allarme Devil No Guardi Non vedo il nome di nessuno Armadietto di medicinali Curati l'armadietto di medicinale Oh Micchio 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 Eh vieni qua Usalo Si usalo Ti cura tutta la vita massima Anche Ma non ho le monete Come no? Eh no Mi dice che ne sono un 400 E' spesa Ah nel 350 Eccola l'allarme Un MFC Bravi What's in here? Anche da dietro mi sa che vengono Eh beh va a fuoco Quanto garza è buona quest'arma Mamma mia che backflip ha fatto Scassino sta porta Uh quanta robetta Quanta robetta Popolo di Twitch Oh c'è una cura gratis Vieni di De Seba Ehi tutti Cos'è? Cos'è? C'è Mi ha disconnesso la server Come ti ha disconnesso? C'è E' da Zip a rientrare E fare il posto del bot Spider-Man No aspetta Ancora non c'è Perché non mi fa Mi fa rientrare? Come no? Sei dentro? No No è un bot quello Non posso lasciarti di scopo Proprio rinvitarti Io vi sto vedendo Mi fai vedere che cazzo è Si dovrebbe far prendere Ah preso Devil Life sempre così Tutti i gioi Questo Dio Cioè c'era una roba lì La stavo per vedere L'ha presa lui A calvo Era un silenziatore Guarda Guarda quello grusso Dietro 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 Oh c'è quello che esplode Oh c'è Scusa È culpa mia Tiamo dentro Non tiriamo dentro Ah ok Andiamoci dentro Allora Oddio Ti ucciderò A costo di morire Guardate perché quando lancia la palla Passa anche la parete Sì ma raga ma non registrasti cazzo di polpio Oh ma ha preso È stato preso Sì ma È stato preso Di nuovo Dovevo andarla a salvare E noi prendiamo Arco boia Tanto si è schiatto a sciolti il pepillatore Non è vero non ce l'ho Io non ho Ce l'ho io Ah c'è nessuno Tanto il pepillatore ce n'è un altro Nella stanzina che aveva aperto Grazie Flecco Flecco Vedo l'uscita Io ho anche la cassa di munizie Ah ci sono fregato le munizie Però tanto tra un po' Siamo alla fine di questo Ma invece no Ora la uso Ma non sappiamo il pezzo del treno con la metriagliatrice Sì Siamo vicini Riesco a vedere casa Sempre che quella sia casa Tenete amicchi Mi serve Mi curo Ma l'ulta ne avete? La cazzo l'ha messa Ah ma l'ha data solo a me Mi caga l'ufez Ora Ho bisogno di colpi assalto Tieni Tanto non li uso Perché ho preso questa roba? Munizioni! Sono accorto di munizioni d'assalto Nel pezzo Forse le usavo Ultimo caricatore Mi serve Oh sì Fa vedere il refugio? Non mi cago di morire Cos'è che dice? Perché dice V per distruggere? Eh perché la devi sfondare Perché la vuoi di Ne va di vita là Ciccione! Oh che va dietro Ricarico! Spooderman Spooderman Due ciccioni Un altro E niente E' una sega Come faccio a reanimarti? C'è quel piassalto Perché io sto a zero Come faccio a reanimarti? Di aspettare che finisci l'entrata fuori È il migliore Tanto la telecompre Quella d'assalto Di è buono Pipiri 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 Stiamo aspettando Piserva Pipiri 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 Paglio a filo rosso Dov'è? Filo rosso Ok Filo rosso è una missione Non dobbiamo far triggerare nessun allarme né altro Però non l'ho provata Fasi ucciso Per una volta Povero selo Con questo livello in quel tempo limite Ma non abbiamo nessun malus Stonks No Scegli una carta Vigore Cosa volete? Vigore 10% O salute Più 5% O più munizie Salute Sì Io posso mettere Che cose Carichiamo l'arma Cioè possiamo caricare l'arma E fare il 100% dei danni Io ho messo il più 30% di velocità di mira Quindi adesso potete fare Allora metto la ricarica Io In città di Rigare Perché si chiama C per 24 Io Mi sa In Moldova Ok Ce l'ho io il Allora io prendo Un kit di pronto Dirai Ce l'ho io il toolkit Eh lo Prendo uno anche io Non devo sempre Gamed Perché io non cercavo te Anche questo pompa Non mi no Vabbè Ah io prendo Cosa devo prendere? Di che tu vuoi Però lo sniper ce l'ho io Filo spinato Tubo bomba Venda Kit di pronto soccorso Beh kit di pronto lo prendo Io so Poi cos'altro Allora Taser A parte qua c'è un altro kit di pronto soccorso Borsa di munizie Per chi non ce l'ha Un kit medico Un granata Che cazzo ho comprato? Non lo so che cazzo vuoi te Si prende Filo spinato serve? Beh È utile per rallentare gli zombie durante le ordate Rappido Molotov Qualcuno ha visto il meteo? Non so se prendere la giacca Bene dai Attento agli uccelli Che cazzo mi ha sparato? Orcoboia Si parte alla grande Attento a sparare lì accanto agli uccelli Porca troia E dai Il filo spinato è un buon'idea usato adesso Ma scusa ma perché sono arrivati tutti questi zombie? Che è successo? Perché Pai è un coglione Pai ha sparato gli uccelli Minchia ma è già la seconda volta Oh zi Io sto bene È easy Easy Sì Ha fatto e fatto che sei metà vita Ho preso un vecchio Allora Vi apri un Lo spinato Fa danno Prendilo ah Visto che l'hai già usata Spero non ci sia la muffa Io sono allergico Che mi inizia assalto troppo Va la compra Adesso siamo ancora qui Dove le compro? Dove eravamo prima giusto? Io ho la cassa Vai abbiamo dieci minuti per completarlo Let's go Oh però qui c'è una cosa da aprire Munizioni qua Non è nulla Non è nulla Eh l'ho appena comprato Ma è l'RPK quello Eh si Un defibrillatore Mi serve Per riportare la vita al massimo Come faccio? Io ho di un Eh c'è una cosa qua Un scioppettino C'è uno grasso C'è uno grasso C'è una bugia Ricarico Uccidiamo questi struzzi L'avete visto? Uccelli laggiù C'è sta roba Qua comprarti i berca Uno dei veri valori dei danni che infliggono la barra di salute del nemico No ho sbagliato Se qualcuno riesce a sentirmi Il nostro insediamento è perduto Gli infetti sono mutati Ripeto Evansburg è perduto Non ci sono superstiti Spooderman Non sparare a me Mi spiace Cooperman Con il laterale E con noto te così A me 16 Fucile d'assalto E' una bella soddisfazione Niente approcci Mi ha sbomitato in faccia Questo coglione Devo curare Ma perché a me continua a scendere la vita raga però su 5 a 58 ma come dove erano gli uccelli dove erano non ci ho visti rega tutti i vicini che cazzo ci faccio con la moto in mezzo all'acqua secondo me va poco comune e seba mi spara ma non è sparato aiaiaia è morto si è passato davanti era già morto da mezz'ora picchiatore arrivano scusa david cristo dio grazie mille è dato 55 hp c'è risa la gabinetta che scrivete tu older man, mi riperto no che cazzo sono guardami cosa si è e vabbè non mi salta amiche i imanes come faccio per me era una bella a carriera facciamo la torretta questa faccia dice no bisogna di assalto raga aveva finito ma avete visto che cover è come se fosse un insulto e le due o le censura si ho visto assurdo e che è colpiassalto c'erano pochi tiene assurdo guarda dove spari a me ti spiace tanto col pompa col pompa non gli ho fatto niente le ultime parole famose ho finito le munizie arriva un altro orpo due da me da me da me da me sono in due eh vabbè questo continua a prendermi però fristo dio c'è anche il vomitone schifone eh eh mi segue qualcuno di voi c'è la munizione di cecchino? si no le cerco anch'io ricarico ricarico dividetevele pensavo lo sapessi forse come faccio a vedere le munizie quale sono cecchino? quelle a colpiassino a mod di code dove faccio a toglierle? non mi serve destra sin funziona uguale a code il drop delle cose da me ci sono il munizio cecchino eh mi spara attraverso il muro però chi le vuole cecchino? ce le ho ce le ho sono rimaste eh io son pieno prendetelo su allora me ne vio un altro po' vai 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 ne ho sento prendi il resto perchè io non ce n'ho spazio vabbè adesso torniamo indietro uuuh qua c'ho i uccelli qua dove siete finiti? si io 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 vieni qua come lagga sto gioco mamma mia ma io li non laggava arrivano spudi ha detto un cicciolone eccolo ah si serve a me un kit medico kit di attrezzi chi ce l'ha? ce l'ho io vai ce la serve vieni qua vieni qua che hai fatto ragga? tutti insieme raga ma l'avete già attivato? no aiuto aiuto no perchè è stato attivato non l'ho attivato era l'allarme della porta che stava qua allarme della porta 14 e 2 c'è un'oppressione uuuh sono caduto eh vabbè mi passi davanti che te pei bene va bene va bene tranquillo solo una cicatrice e mi 5 bruciare il 503 esatto prendi quello aia che cazzo fai vei ho una minicon non mi hai sparato no porco dio mi hai preso danni da te non ho sparato giuro allora rega uno delle copri qua 2 devono cercare io non ho più non ho più colpi non ho più colpi ne ho 22 basta cosa c'è la pistola? non c'ho la pistola c'è la pompa allora te ne con le pompa scusa non c'è la secondaria eh il pompa e l'assalto va di secondaria ah perchè c'è quello piccolo ok rega uno due devono coprire il lato destro e uno guarda qua il pompa guarda qua perchè vengono le scale eeeh io ho il tubo bomba cosa si fa con il tubo bomba? io ho assalto e pistola è una granata tubo bomba copri la ma esplode subito o la devo fare detonare? ecco devo fare la possibilità esplode normale la granata si vanno tutti quanti la e ci mette un pochettino per esplodere la la pipe bomb lo apprezzo chi è? pronti? nati pronti mi spero a me mi vedo la squadra come no? ok la attacco io sono facchiamogli il culo di carico piccione eh raga non ce la fa vai vai ti copro ho il piccione qua eh preso lo scar finiti i colpi eh beh adesso tieni duro perchè non c'è altra scelta ho preso lo scar oh ah merda copertura devo ricaricarti andiamoci ne prima che sia tardi e piccione E' easy Lui dice easy, ma non ha capito Munizia, munizia, munizia Magari ci fermiamo un po' lì Oh C'erano munizia Che schifo Solo che vanno al posto della primaria, vero? Sì Primaria? Ah, ok Sì, è primaria Munizia, cecchino Dio cielo Sono due, sono due, sono due E' che mi spara, che mi sta facendo, mi ha messo one shot Ma cosa one shot, ho dato un colpo di pistola, ho tolto 11 Non nemmeno No, no, non adesso, non adesso Ancora, lei Ah, io non ho parole Andiamo su, che ci sta la safe Tanto ormai sono finite Mi manca solo la mela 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 Uff Dai Ho un'agenda pienissima, oggi non posso aspettare Finito questo Finito questo Quanti ne mancano? Ma vogliate Iniziamo a manca a metà Fugi sul ponte Sì, sì, sì Mi do 10% di resistenza ai danni, che ne pensate? Non è bene Io faccio munizie o salute? O vigore? Munizie In questo caso munizie perché siamo sempre a corto Il coltello da combattimento l'avevi già messo? Sì, l'ho messo io Quindi se io metto che le uccisioni in mischia ripristallano due di salute Il coltello lo conta come da mischia ora Sì Tu c'hai il coltello, giusto? Ma non è vero che c'è il coltello per tutti È questo il punto Alcune carte valgono per tutti, altre no E questa cosa però non c'è scritta, sempre Vabbè Never mind Mi tiro dopo Il coltello Un ultimo sforzo e siamo al sicuro Dobbiamo attraversare il più Oh, ho bagliato Oh, finalmente il caricatore è steso Io ho finito i soldi Vediamo di non restarci secchio, ok? Un minuto Mi devo curare Chi è stato? Ah, compro ancora il... Posso comprare solo più lo spinator No, aspetta Prendilo se vuoi No, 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 no Prendi una benda e... Comunque sì, dando colpi ai pugni Ripristino la vita Cioè, uccidendo Alcuno hai dai migliori O poi mili Allora, se ne dite di portare i nostri veiculetti sull'altra sconda Un altro boom per la campionessa È entrato Easy Arrivamo grosso Seba, vieni qua Usa questa Visto che non è gratis Aiuto, aiuto Aiuto, avanti Dietro, dietro Oh, merda Porco boia Ciccio panza lì dietro Morto Un altro Morto Sopra Ma mi sei passato davanti Tipo schizzato a mo' di flash Sì, lo so Quando avrò ricaricato Sarete in guai grossi C'è anche uno spider-man lì Eh, vabbè Aiuto, raga Datemi un pugno Datemi un pugno No Un pugno Seba Preso Ok Oh Help Help, help, help Vado giù Quanti cazzo di ragni ci sono Oh No Il pugliettaro, no Guarda No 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 Super bello Easy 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 Per rifare tutto da capo? Questo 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 sì Ah, no Ok, non tutto il gioco, però No, no Se muori tutte e tre le volte sì però Allora Ah, fino spinato abbiamo detto che ci serve Pronto State indietro Ah, è il pugno da te È un pugnettaro, è il pugnettaro Eh, merda Ma capito È un po' una merda però che mi spona sta cosa subito Io mi ero curato a bomba Non fate esplodere il silos rosso, eh ragazzi È partito un allarme Ah Ma restiamo quassù? Occhio da dietro, ogni tanto Ok È partito un urlo brutto Un fucile da santo Un fucile da santo Eccolo qui Rover 2 Squadra in marcia per far saltare il Washington Bridge Non possiamo attendere, mi ricevete? Allora Dobbiamo andare Questa Seba, vieni a ca' Oh sì Prenditi questo che è gratis La cassetta La cassetta La cassetta, Seba Mi sa che c'è un ciccione Sì Sempre da silos State sui tetti Per l'amor di Dio Non sparare al silos È lo scarco Non so se prendere lo scarco Com'è lo scar? Lo vedi? Se è meglio della tua è tutto verde Non sparare al silos Qualcuno ha sparato il silos prima, è vero? E' per questo ci ho sparato io Ma provate a sparare qualsiasi cosa È quello bello È infatti siamo morti Ok signori siete pronti che bisogna comincia a cuore Recuperate stamina Io ho sempre il filo spinato eh Aspetta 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 Usa il filo spinato e mettilo sul ponte qua appena lo attraversiamo Ok Ora lo vedrai C'abbiamo già un ciccione dietro a sta cosa Non lo devo mettere però Dopo, dopo, tanto ora questo esplode dobbiamo andare di là e poi lo metterai di là Spero che abbasso un attimo il volume Ok vai Aspetta Ok prendo prendo O Si accettano idee sul da farsi Poi no Ok rompi Non so se prendere lo scar Dimmi quando lo devo mettere No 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 Togliti il tetto dalle mani, ancora no C'è uno dietro verso il ponte Mi sentite? Siamo vicini al Washington Bridge Mandate qualcuno Anzi, un sacco di gente Non ho fatto io C'è nessuno Ce lo faccio Eeeh, come fa? Oh, free mille, tiro su È free, è free È free un attimo, perché mu arrivano altri Dietro, dietro, dietro Un altro picchiatore Non mi fate buttare sotto Un altro Spider-Man, Spider-Man Preso, preso, preso Via ragazzi, sulla nave Troppa gente qua Io sono senza stamina Non mi sparare Andate su, andate su, andate su Mi ho perduto tempo Andate su, andate su Su, su, su Non mi sparate, venite su Così finiamo St'orda infinita Oh, sta arrivando Aiuto Venite in qua Venite in qua Qua che roba Ci sono munizie Sì, sì, ma prima Venite qua Tutto un RPT Seba Devi venire qua Però continuano ad arrivare questi Ancora un po' di tempo Uh, è cazzo che mi tira Ok, preparatemi le bombe Ciccione, ciccione E sulla torretta Posso usarla Potresti, ma tanto ci servi con noi adesso Prendetene uno anche voi Di quello, facciamo uno e uno Si va Io non ho munizio del sniper, li avete? Si, tieni Prese, puoi riprenderle Ok, avete messo le bombe? Io una, si Piazza esplosiva Devo venire con voi? Non sono io Chi ha la bomba vai in una Ma io vado in una che c'ho la bomba Vai in fondo lì Assi Dove sei tu Cooper Ci sono delle pende Fammele prendere un attimo Dammi un secondo Ho un po' di roba qua Sto prendendo questo Lo uso Oh, c'è Spiderman Dove devo plantare? Un gruppo da una back Un gruppo dall'altra Di sotto Sceguo Cooper Io sono alle macchine Posiziono l'ultima carica Cooper dove la metto? La Oh no Oh merda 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 Ok Viva Il miracolo Chi è che l'ha presa l'altra bomba? Io Allora mettila qui Andrà bene C'è un ciccione lì mi sa Sto salendo Sono io dietro Sparo io Porca troia Che colpisci me Infatti me l'ho colpito Sì Ma ho preso te Corri Cooper Ehi Corri Cooper Devi correre Stanno un po' stanco Hai 30 secondi Per uscire da là Se non muore Qualcuno ha dei colpi in più? Corri Crediamo in te E quando vuoi Non spararà nessuno Te corre 3 Mamma mia Al pelo di figa Guarda quanti HP show Easy Easy Zero Ten Cinque giorni in umana Poi cinque giorni Danno in fitta agli alleati 12 A punta Cos'è di vantaggi? Ti dice vantaggi B B B B B Ma sai che sono i perk Le carte che c'hai Delinea möj Ciao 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 Ciao